nostri disegni non chiederci la parola. Non chiederci la parola che squadri da ogni lato l'animo nostro informe e a lettere di fuoco lo dichiari e risplenda come un croco perduto in mezzo a un polveroso prato. All'uomo che se ne va sicuro, agli altri ed a se stesso amico, e l'ombra sua non cura che la canicola stampa sopra uno scalcinato muro. Non domandarci la formula che mondi possa aprirti sì qualche storta sillaba e secca come un ramo. Codesto solo oggi possiamo dirti ciò che non siamo, ciò che non vogliamo. Sempre dolci di Sibbia, portami il girasole. Portami il girasole, che io lo trapianti nel mio terreno bruciato dal salino e mostri tutto il giorno agli azzurri specchianti del cielo l'ansietà del suo volto giallino. Tendono alla chiarità le cose oscure. Si esauriscono i corpi in un fluire di tinte. Queste in musiche. Svanire è dunque l'avventura delle venture. Portami tu la pianta che conduce dove sorgono bionde trasparenze e vapora la vita. Quale essenza? Portami il girasole, impazzito di luce. Potessi almeno costringere in questo mio ritmo stento qualche poco del tuo vaneggiamento. Dato mi fosse accordare alle tue voci il mio balbo parlare, io che sognava rapirti le salmastre parole in cui natura ed arte si confondono per gridar meglio la mia malinconia di fanciullo invecchiato che non doveva pensare. Ed invece non ho che le lettere fruste dei dizionari e l'oscura voce che amore detta s'affioca, si fa lamentosa letteratura. Non ho che queste parole che come donne pubblicate soffrono a chi le richiede. Non ho che queste frasi stancate che potranno rubarmi anche domani gli studenti canaglie in versi veri ed il tuo rombo cresce e si dilata azzurra l'ombra nuova ma abbandonano a prova i miei pensieri sensi non ho né senso non ho limiti. Dalle occasioni, allora, Dora Marcus. Fu dove il ponte di legno mette a porto Corsini sul mare alto e rari uomini, quasi immoti, affondano o salpano le reti. Con un segno della mano additavi all'altra sponda, invisibile, la tua patria vera. Poi seguimmo il canale
fino alla darsena della città, lucida di fuliggine, nella bassura dove s'affondava una primavera inerte, senza memoria. E qui dove un'antica vita si screzia in una dolce ansietà d'Oriente, le tue parole iridavano come le scaglie della triglia moribonda. La tua irrequietudine mi fa pensare agli uccelli di passo che urtano ai fari nelle sere tempestose. È una tempesta, anche la tua dolcezza turbina e non appare, e i suoi riposi sono anche più rari. Non so come stremata tu resisti in questo lago di indifferenza che è il tuo cuore. Forse ti salva un amuleto che tu tieni vicino alla matita delle labbra, al piumino, alla lima, un topo bianco d'avorio, e così esisti. Ormai, nella tua carinzia di mirti fioriti e di stagni, china sul bordo, sorvegli la carpa che timida abbocca, o segui sui tigli, tra gli irti pinnacoli, le accensioni del vespro, e nell'acque un avvampo di tende, da scavi e tensioni. La sera che si protende sull'umida conca non porta col palpito dei motori che gemiti d'oche e un interno di nive e maioli che dice allo specchio annerito che ti vide diversa, una storia di errori imperturbati, e la incide dove la spugna non giunge, la tua leggenda d'ora. Ma è scritta già in quegli sguardi di uomini che hanno fedine altere e deboli in grandi ritratti d'oro, e ritorna ad ogni accordo che esprime l'armonica guasta nell'ora che abbuia sempre più tardi. È scritta là. Il sempreverde alloro per la cucina resiste, la voce non muta. Ravenna è lontana, distilla veleno una fede feroce. Che vuole da te? Non si cede voce, leggenda o destino, ma è tardi, sempre più tardi.